E non sono più tornato qui, ma ti ho sognato per anni. Anche se il tempo passava, in tutte le donne che incontravo, ho cercato solo te. Ho avuto fortuna nella mia carriera, tanta fortuna, è vero. Ma, mi è sempre mancato qualcosa. Non avrei mai immaginato che tutto dovesse finire a causa dell'uomo che mi ha fatto da padre un pazzo. Non era pazzo, all'inizio anch'io credo di averlo odiato, ma poi col tempo... ho compreso le sue parole. E anche il tuo silenzio. Ma io non l'ho mai visto quel biglietto. L'ho coperto con le mie mani. Non me ne sono accorto. È l'unica assurda spiegazione. Che importanza ha adesso trovare una spiegazione. È andata così. Ma Alfredo non ti ha tradito. È stato l'unico ad averti capito veramente. Salvatore, se avessi scelto di stare con me, non avresti fatto i tuoi film. E sarebbe stato un peccato. Perché sono dei film bellissimi. Li ho visti tutti. Però non avresti mai dovuto cambiare il nome. Dovevi lasciare il tuo. Salvatore di vita. Salvatore di vita.